Anche qui, io ho pianterezza a posta! A posta, c'è blu! E non piacano voi altri, indoma! Votre mette bene le distanze! Non perdiamo tanto! Aiuto, così fa più presto. I altetti! Non così rado! Orsa, ma la più! Un'altra più fredda! Guarda le clandestine, dove sono arrivati? Non ce la faccio più, a tenere questo passo. Forza, deve resistere fino a stasera, se no, addio contratti.